Ciao, sono Stefano. Gabriele. Enrico, ciao ragazzi. Oggi vi andiamo a presentare il Campfire. Packaging molto semplice, Chubby Gorilla e un'etichetta bianca con la scritta Campfire dove c'è disegnato della legna che prende fuoco, che si incendia. Si incendia. E andiamo a snasarlo subito. Sento soltanto una nota dolce, zuccherina all'odore. Sì, molto dolce. Forse sento un po' di nocciole dentro. Tanto noi li andremo a provare su Totem e Apocalypse. Gani e Cosmonaut. Noisy Cricket e Apocalypse. Che ci senti? Sente zucchero, marshmallow, senti un po'? Io sento soltanto una nota zuccherina. Intanto io drippo. Zucchero e marshmallow. Proviamolo a svapare, vediamo cosa ne viene fuori. Vai, drippa Gabriele. Buono. Dalla descrizione dovrebbe essere un marshmallow abbrustolito. Non è che è buono. Buono questo liquido, È guarda, veramente. buonissimo. A me piace. Io ci sento il marshmallow e delle note di frutta secca. Marshmallow come lo cuoci sul legno in camping. Senti proprio il raffumicato, anche la frutta La tostatura. secca, la tostatura, senti nocciola La tostata, tostatura Più della che altro nocciola. mandorla. mandorla. Nocciola più che mandorle secondo me. Buonissimo. Buono. Un ottimo liquido cremoso. Questo liquido spacca proprio. Buonissimo. Molto A dolce. me piace tantissimo il marshmallow. Ma proprio svapandolo è buonissimo. Guarda, non ho parole, ragazzi. Questo liquido potrebbe essere il mio preferito. Lui ti dirò di più. Non è che potrebbe, a me è il mio preferito. Ma tu già lo svapavi? L'avevo provato una volta, però adesso riprovandolo meglio, proprio è buonissimo. A me piace. Ricordiamo che la prima volta che lo stiamo svapando insieme, stiamo svapando a nicotina zero. Sempre a zero. Forse la nota zuccherina rimane un po' presente dopo lo In svapo. bocca, dopo la svapata rimane in A bocca. molti piace, diciamo, proprio a mio personale A me piace gusto. tantissimo. A me, A me fa Ti impazzire. rimane la nota del marshmallow Bravissimo. in bocca. Sì, si sente tantissimo il marshmallow e quella nota di frutta secca e quella tostatura. Non so sul vostro, ma sul Cosmo si sente Fammi provare. solo un po' sul Cosmo. Mamma, sul Cosmonaut rende ancora di più. Sull'Apocalypse senti soltanto quella nota zuccherina molto presente, invece qui senti più la tostatura. Un attimo, si insecca Enrico. Senti più la nota della frutta secca, Sì. senti un po' di più le sfumature dell'Apocalypse. Buono, buono. Come liquido a me piace, sia sul Cosmonaut che sull'Apocalypse. Guarda, io per il mio gusto personale è un 10 pieno. sul Cosmonaut è 10 fantastico. Cioè senti tutta la parte, è vero, senti tutta la parte dell'affumicatura che
Sul sulla Cosmonaut Poi. rende di più. Comunque anch'io gli do un bel 10 a questo liquido perché merita. A me che piace tantissimo piace il marshmallow e soprattutto le note di frutta secca. Ma io sono un po' più basso, secondo me il liquido è buonissimo, un 9 è tutto suo, però ecco, a mio gusto il fatto che mi rimanga questo dolce persistente in bocca Vabbè, logicamente va a gusti personali. Sì, certo, però, lo scopo. è soggettivo. Quindi che voto gli indubbiamente dai? è buono. Ma come il liquido in sé per sé è un 9 pieno, ecco, questa cosa che mi lascia, eccolo ancora, questo sapore dolciastro In bocca. in bocca, non è ti che mi aggrada. faccia impazzire, però è buonissimo, poi col Cosmo penso sia qualcosa di incredibile. Buonissimo. Buono. Io non ho nulla da dire su questo liquido. Quindi ragazzi, queste sono le nostre considerazioni Fateci sapere cosa ne pensate. e noi vi salutiamo. Anzi, prima di salutarvi vi dico, mettete un bel like alla pagina, iscrivetevi al canale e E- vi salutiamo con un'ultima svapata. E svapate tanto.